Tanti auguri Santina! Siamo al 28 di dicembre e stiamo facendo una festa con delle buone tartine, lo champagne, la mamma, la olinda e anche io. Ciao ciao a tutti dalla nostra nave splendida, stiamo terminando questa bella vacanza, speriamo di fare altre belle giornate al mare di Marina di Massa o in Francia a Cannes. Ciao ciao!